Il mondo dei portici di via Po si ristruttura e ha le sue ore sacre, ma c'è una allure che non è più quella del 1780 o del 92. Quella di Sant'Ora non è già più quella di Pietra di Santa Rosa. Quella di Casare non è già più quella di Prospero Balbo. Quella di Giacinto è ben diversa da quella di Giuseppe Collegno. I figli si differenziano dai padri, senza voler tuttavia rompere una tradizione. Il Ra è sempre sacro, ma non è più divino. Non si vuol più giurare in verba magistri. Molti di coloro che compongono la folla dei portici o che entrano nei loro caffè sono cresciuti nell'atmosfera repubblicana e hanno altre visuali. Hanno imparato non altri doveri ma altri diritti, proprio dall'uso di una nuova libertà. Quello, almeno teorico, di sentirsi parte attiva di diritto nella vita dello Stato, come compartecipanti all'opera dell'organizzazione della società, in un dialogo libero e fecondo con le diverse espressioni del potere. Anche se in pratica l'occupazione francese non aveva concesso o ammesso tutto ciò, aveva risvegliato nelle coscienze civili queste possibilità teoriche e ne aveva depositato la nostalgia quando si era delineata una restaurazione pura e semplice, anche se senza acredine vendicativa. Erano perciò questi gli argomenti dei discorsi, dei colloqui e dibattimenti dei giovani della più viva aristocrazia torinese e di parte dell'alta borghesia, che più si era avvantaggiata del clima liberalistico, del passato regime. Lo spirito colloquiale pre-rivoluzionario poteva ricomporsi. Molti degli elementi che componevano l'elite spirituale d'un tempo erano scomparsi. Non univoco era stato l'indirizzo seguito di fronte agli eventi per sopraggiunti, per cui si erano operati nella compagine sociale incrinamenti e fratture. Molti di questi atteggiamenti, d'altra parte, erano giustificabili e illeciti. Molti degli uomini migliori avevano reputato saggio, oltre che opportuno, accettare gli eventi ineludibili e inserirsi in essi per tentare una critica dall'interno, senza collusioni di sorta. Altri li avevano rifiutati, abbandonando il campo alla ideologia avversaria. Altri invece avevano dimostrato di auspicarli. Le case private allora non potevano più essere la maggiormente propizie alla discussione, al colloquio, per il divario delle opinioni anche in seno alla stessa famiglia, per cui spesso si preferiva la discrezione anonima di un locale pubblico, del quale per lo più si sceglieva la camera meno in vista o la si illuminava dalla luce dell'entusiasmo, della fede o anche dell'illusione. Al ritorno perciò allo status quo ante, difficile era riprendere e far procedere un colloquio iniziato 15 anni prima, in un clima in cui, nonostante la pia utopistica illusione di Vittorio Emanuele I di svegliarsi da un sonno interlustre e gli sforzi meschini degli idolatri del Palma Verde, le idee allora d'avanguardia erano state superate dalla storia e le ipotesi erano diventate tesi sorpassate. In più c'erano anche i figli a dibattere l'avvenire, ed essi volevano partire dal recente passato democratico, non da quello remoto che conoscevano solo attraverso le cerimonie dei padri.
i sospiri nostalgici dei nonni, le ansie di coloro che ambivano solo al reintegro di tutti gli antichi privilegi, rialzando una barriera tra le classi, tra gli stati, riammettendo la pluralità delle giustizie e l'ingerenza sovrana fin nelle famiglie. Eppure bisognava riprendere a colloquiare, era più che mai indispensabile. Ora non si trattava solo di fatti culturali, di dissertazioni accademiche, si trattava di salvare dalla restaurazione il dato positivo di 15 anni di una esperienza storica travolgente, per dare consistenza, corpo, realtà storica a ideali che proprio in quel crogiolo si erano forgiati e che si facevano sempre più impellenti alla coscienza degli eletti: libertà, uguaglianza, indipendenza. Dal congresso di Vienna era emerso chiaro e netto che il nemico naturale del Piemonte era divenuta l'Austria, confinante in Lombardia, e di converso l'Austria vedeva nel Piemonte l'unico inciampo al suo completo dominio in Italia, diretto o indiretto. Si ripeteva cioè la posizione di Venezia dopo Chateau-Chambry 1759 nei confronti della potenza spagnola, ma Venezia non aveva allora grandi problemi interni di natura sociale, di natura dinastica, di natura economica, di natura politica, di natura istituzionale. Secondo i criptoliberali, risolvendone uno, si sarebbero risolti gli altri problemi. Questo era il contenuto del grande dibattito, ma dove era possibile discutere di ciò? Lungo i terrapieni dei ripari era un luogo solitario che davasi verso i campi, ma la ronda poteva mettersi in sospetto. Le case private non si prestavano per diverse e tutte plausibili ragioni. Nei circoli l'omogeneità sociale non voleva dire identità di vedute politiche, non c'erano che i caffè anonimi che si prestano agli approcci, in cui una conversazione occasionale serve per saggiare le idee dell'interlocutore mentre diversi ceti hanno modo di avvicinarsi. Il casuale vicino di oggi può divenire il compagno di ideali di domani. A poco gli ambienti dei caffè torinesi si caratterizzano politicamente e possono essere ottima base per la società segreta che si vuol costituire.